Ecco una cassetta medica Stiamo perdendo l'obiettivo ballena Posso curarti Stiamo perdendo l'obiettivo Un assaltatore nemico Occhi aperti, c'è un assaltatore E mi incominci Stiamo perdendo l'obiettivo Ecco qui, cassetta medica Quella è una sentinella nemica Oh, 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 oh. Perchiamo l'obiettivo. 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 forza con la cassetta medica un assaltatore nemico un medico attivo occhi aperti c'è un ricognitore nemico là una mitragliatrice nemica perdimos el objetivo ho visto un medico un aereo capturamos el objetivo escorpión un aereo Oh, oh, oh. Mi servono proiettili Mille grazie Medico nemico individuato Un soldato nemico Soldato nemico individuato Quello è un medico, giusto? Pilota nemico, laggiù Visto, è un medico nemico Ecco una cassetta medica Ecco una cassetta medica Un soldato nemico Oggi avventi, è un assaltatore Ecco una cassetta medica Ho visto il medico L'assaltatore Un soldato nemico Un soldato nemico